wow o mattarella ma come ragioni ci ha detto che non ti va bene il nome di svuona ma lo sai che svuona l'economia la fa da padrona e ti è ignorato e ci smarrona allora no ma la capitale della west coast la riviera dei fuori la porta sul retro del mediterraneo poi se no ti va bene svuona abbiamo anche luana luano che si occupa d'economia ciao aldo va razze o matta ricorditelo sempre che sono tutti buoni a fare i ministri col culo degli altri